Se noi pensassimo a come viaggia un aereo, il pilota sa se l'aereo sta in asse, se sta girando a destra, a sinistra, se sta picchiando o se sta cabrando, lo sa con uno strumentino che si chiama virosbandometro. Il virosbandometro ha un aeroplanino messo su un orizzonte artificiale e l'aeroplanino si muove in relazione a come l'aereo si muove. Se noi al posto di questo orologetto, su questo orologetto, mettessimo la bocca, le orecchie, gli occhi e i piedi, avremo un uomo che è rappresentato lì dentro. Se i nostri orecchi, se la nostra bocca, se i nostri piedi e i nostri occhi lavorano in armonia e sono correttamente orientati nello spazio e funzionano bene, vedono bene, ascoltano bene, eccetera, noi avremo di solito una buona postura. Se uno di questi strumenti si altera, se la bocca chiude male, improvvisamente la nostra postura cambierà. Improvvisamente dovremo compensare questo errore, se no si rompe qualcosa. Così come se noi abbiamo un orecchio che sente meno, che facciamo? Avviciniamo l'altro, ne sono un esperto, avviciniamo l'altro per sentire meglio e quindi cambia la nostra postura. Se vediamo di meno in un occhio, avvicineremo quello per vedere meglio la cosa che non vediamo. Così come se abbiamo un piede che lavora male, tenteremo di compensare con il bacino, con le spalle e con tutto il resto questa alterazione. Quindi la postura è legata in modo strettissimo alla bocca, così come è legata a tutti gli altri sensori che ci permettono di valutare lo spazio intorno a noi e la nostra relazione in relazione allo spazio e alla terra su cui stiamo.